No mobile, grazie! No mobile! Rich! Rich! Sexta! Sexta! Siete l'animo così! Perciò se vuoi! Sexta! Siete l'animo così! Everybody else, go! Sexta! Sexta! Bring it to the judges! And get started! Sexta! Alla prossima! 10, 9, 8, 7, 8! No touching, thank you, no touching! Alla prossima! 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 Thank you! Grazie a tutti.